eccoci grande siamo i testo keys ciao stiamo celebrando 25 anni al 087 show questa sera 1 2 3 siamo i testo keys un saluto ragazzi ci fate un saluto per favore che stiamo festeggiando 25 anni il più bello non c'è una cosa che ti viene non c'è una cosa è un'altra cosa non c'è una roasting è una story sono tutti siamo tutti vincitori stasera dai Saludone, saludone, rock'n'roll, grazie Aspetta che stavo, stavo lo spuante, stavo lo spuante E qui si bebi Siamo in Resto Kiss, vogliamo ringraziare 087 Show per averci permesso di celebrare in diretta Il nostro venticinquesimo anniversario Sono venticinque anni che la band va avanti, facciamo concerti, tour Ed ora siamo sul 087 Show a festeggiare con voi Stiamo festeggiando i venticinque anni di carriera musicale Il 4 luglio in diretta dal Sera TV, la celebrazione dei venticinque anni dei Resto Kiss Una storia rock, un tributo italiano sul 087 Live